Buongiorno bambini, oggi con la maestrina Silvia impariamo insieme una bella filastrocca per ringraziare Gesù per i doni che ci ha donato. Grazie Gesù, perché tu hai creato tutto per me, il cielo, la frutta, la neve, il mare, l'erba, le nuvole, i monti da scalare. Tu mi hai donato un piccolo cuore e l'hai riempito tutto d'amore. Omani, piedi, gambe e braccia, occhi e orecchie sulla mia faccia, un naso simpatico al centro del viso e una bocca che si apre in un bel sorriso. Tutto questo me l'hai dato tu e io ti ringrazio ogni giorno di più. Ti ringrazio Gesù perché hai messo nel mio cuore pace, amore, fantasia e gli amici di allegria.